Ciao creatura Io sono Leca di Splendente e benvenuta o bentornata nel regno di E-S-M-R Io sono Leca di Splendente E-S-M-R Cos'hai? E-S-M-R Oggi ti propongo questo gioco Indovina il suono Ciao Today I propose this game to you Cast the sound Windy Cutie Lucky Relaxity So Close your eyes Relax Partiamo con il primo Let's start with the first Dot Dot tu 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 suono numero 2 sound number 2 sound number 3 sound number 3 sound number 3 sound number 3 Grazie a tutti. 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 Sound number four. Grazie a tutti. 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 Suono numero 5. Sound number five. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.